Martedì 7 maggio 2024, un cordiale saluto a tutti voi carissimi amici radioascoltatori e benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Belluna, la rassegna stampa di Radio ABM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio ABM, dal canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo, dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno. Marco Crepas vi accompagnerà nella lettura dei quotidiani dedicati alla provincia di Belluno. Diamo quindi subito uno sguardo ai titoli presenti sulle prime pagine. Cominciamo con quella del Corriere delle Alpi. Questa la notizia riferita al Corriere delle Alpi. In primo piano la notizia che ci porta a Cortina da un pezzo: Olimpiadi giovanili, Cortina si candida. Questo il titolo. Ottimista il sindaco Lorenzi, mettiamo sul piatto il nuovo Sliding Center. Il comune e il CONI sono interessati ai giochi del 2028, decisione del CIO entro la fine dell'anno. L'approfondimento di De Rosa, pagina 16. E la foto di copertina invece ci porta in Brasile, nel Rio Grande do Sul, appello alla regione dopo la devastante alluvione in Brasile. L'associazione Bellunesi nel Mondo aiuti a Rio Grande do Sul, lì vive oltre 1 milione di veneti. Il salvo sui tetti, una foto dell'alluvione in Brasile. In questo scatto l'approfondimento di Ali Prandi lo troveremo a pagina 17. Feltre ora ai lavori, il palaghiaccio sfonda il muro dei 40.000 pattinatori, l'approfondimento di Curto a pagina 20. Turismo in Veneto, affitti brevi per 30.000, l'obbligo del codice unico. E ancora per quanto riguarda la provincia di Belluno, l'azienda è un'eccellenza manifatturiera del Made in Italy, Sacet un successo nato in garage. L'approfondimento lo troveremo a firma di Vietina a pagina 18. Questa dunque è la prima pagina del Corriere delle Alpi. Passiamo adesso alla prima pagina del Gazzettino di Belluno. Ecco come si apre l'edizione di oggi. Notizia in primo piano che riguarda il mondo imprenditoriale bellunese. Le imprese frenano, sono 58 in meno, poche luci dai dati del primo trimestre. L'oscillazione negativa supera quella subita nello stesso periodo del 2023. Ma il presidente della Camera di Commercio Pozza non vede nero, cali dovuti anche a fattori amministrativi. L'approfondimento di Vecellio a pagina 3. La foto di copertina del Gazzettino di Belluno invece dedicata al Teatro Dino Buzzati, teatro comunale del capoluogo. De Carlo, il senatore bellunese, un simbolo della cultura cittadina. Teatro Buzzati da sistemare, 800.000 euro per gli interni, quasi 800.000 euro in arrivo per la sistemazione del Teatro Buzzati. Il senatore Luca De Carlo parla di un intervento importante per uno dei simboli della cultura bellunese. Saranno riqualificati gli arredi e delle pavimentazioni di platea e galleria. L'approfondimento di Federica Fanta, pagina 5. Lupi, agricoltori in pressing, contenerli, la regione chiede l'abbattimento selettivo e le categorie si mobilitano. Fonzaso, restituita alla chiesa la statua sfregiata, è stata restituita alla comunità fonzasina domenica la statua della Madonna Bambina, sfregiata nel luglio scorso dopo un furto sacrilego. Sport, pallavolo, la promessa di Darold ancora più forti, notizia che interessa in questo caso la squadra bellonese in Serie A3. L'evento domenica alla Corrifeltre, la città si prepara all'invasione dei podisti. E ancora Arsier, il sindaco difende l'autovelox è regolare. Cronaca che ci porta a Santa Giustina, purtroppo una brutta notizia, una notte di ricerche trovata morta nel Piave, grande angoscia in paese domenica per la scomparsa di una donna di 65 anni residente a Santa Giustina. Al mattino l'hanno cercata in molti lungo le strade del centro e lungo i sentieri vicini al fiume Piave. Il soccorso alpino e i vigili del fuoco con la Guardia di Finanza hanno utilizzato l'elicottero e l'unità cinofila per individuarla. Poi a mezzogiorno di ieri nell'acqua la tragica scoperta. L'approfondimento di Vecellio a pagina 9. Gosaldo chiude la stazione dei Carabinieri, verremo una volta alla settimana. Questa la risposta alla cittadinanza da parte del comandante dei Carabinieri di Belluno. A Gordino nuovi mezzi per i volontari dai fondi, oltre 2 milioni di euro. E ancora dal capoluogo Città dei Bimbi, per domenica pronti 30 giochi in piazza. Addentriamoci all'interno di questa edizione del Gazzettino di Belluno. A pagina 2 l'incubo predazioni, lupi nel mirino, in provincia serve subito una deroga. La Confederazione degli Agricoltori rompe gli indugi e chiede misure concrete, l'impegno ad avviare l'iter per l'istanza al ministro formalizzato dopo un incontro. E sempre a proposito dei lupi, la replica, la LNDC pronti alle vie legali come in Trentino, animalisti sul piede di guerra, serve prevenzione, non crudeltà. Siamo a pagina 3, ditte individuali in calo, pochi fanno impresa. Da marzo 2023 il bellunese ha perso 58 società, più giù anche le iscrizioni, record negativo in Italia, per ogni abitante solo 0,59 realtà imprenditoriali. In provincia agricoltura, manifatturiero, commercio sono i settori più a rischio.
Marcolina, accordo in esclusiva con il marchio Keyway, la stagione 2025 dei prodotti d'occhialeria del brand sarà distribuita in tutto il mondo. In questo caso una bella notizia riferita all'imprenditoria bellunese. Troverete comunque a pagina 3 anche una tabella, una sintesi della demografia di impresa nella provincia di Belluno al 31 marzo 2024. Continuiamo con pagina 5, la notizia che ha aperto la foto di copertina, teatro 800.000 euro per il restyling, il finanziamento arriva con grandi progetti beni culturali del ministro San Giuliano con l'apporto del senatore De Carlo. La soddisfazione dell'assessore Raffaele Adamiano, erano oltre 30 anni che non si interveniva negli interni. Consorzio Bimpiave al lavoro per scuola, territorio e lavoro, ora la comunità energetica, domani l'assemblea, si procederà alla fondazione dell'organismo di partecipazione per le rinnovabili. E dal capoluogo la lezione della FIAB a scuola, la bici è ecologia. Gli alunni di Castione hanno seguito la teoria e poi fatto anche pratica per un futuro più sostenibile. Rimaniamo nel capoluogo, città dei bimbi, 30 giochi in piazza, conto alla rovescia per Belluno Balocchi, la 7ª edizione andrà in scena domenica. Le attività previste sono inclusive, interverrà anche Fabio Zamparo, artista poliedrico sordomuto. L'organizzatore Francesco da Ponte, l'obiettivo quest'anno è quello di coinvolgere anche i genitori. Sempre dal capoluogo, nozze benefiche, location e noleggio abiti, un elegante ambiente per cerimonie e un ricco atelier per raccogliere fondi per persone in difficoltà. Passiamo a Feltre, corri Feltre tutti insieme per la salute, cresce l'attesa per l'evento podistico che domenica farà scoprire gli angoli della città con 2 diversi percorsi. C'è il ritorno del concorso di disegno Un logo per il giro, svelati ieri sera in comune e premiati i primi 10 classificati. Ancora da Feltre, Memorial Mirko Toigo, bene l'Astra Feltre. Siamo invece adesso a Santa Giustina con la tragedia che ha avuto un richiamo dalla prima pagina, dispersa, trovata morta nel Piave. La 65enne era uscita di casa in tarda mattina domenica. Le unità da terra hanno chiamato a supporto l'elicottero, la famiglia si è accorta della sua assenza la sera, ricerche condotte anche con l'ausilio di unità cinofile. Le ricerche della 65enne di Santa Giustina, scomparsa dalla propria abitazione, hanno avuto il peggiore degli epiloghi. Le speranze, viste le ore trascorse dall'ultimo avvistamento della donna, erano già deboli verso mezzogiorno di ieri, quando le ricerche hanno cominciato a concentrarsi sempre più vicino alla sponda del fiume Piave. La donna si era infatti allontanata da casa probabilmente già nella mattinata di domenica, quando con lei non c'era ancora nessuno. Il marito sarebbe tornato soltanto alla sera, accorgendosi della sua assenza e dando l'allarme al 112 dopo qualche ora trascorsa ad aspettarla. Ieri mattina nel piazzale sterrato a fianco alla stazione ferroviaria è stato allestito il campo base con un'ingente quantità di uomini e mezzi. Diverse squadre dei vigili del fuoco dal distaccamento di Feltre del comando di Belluno e soccorso alpino di Feltre, unitamente a quello della Guardia di Finanza, hanno cercato di delimitare un'area utile per le ricerche, ma mancando gli elementi precisi hanno chiamato a supporto anche l'elicottero Drago. Il velivolo ha perlustrato per oltre un'ora l'area vicina al Piave che da Santa Giustina arriva alla diga di Busche prima di rientrare alla base. Nel frattempo un'unità cinofila ha condotto un cane molecolare all'abitazione della 65enne per cercare di individuare una pista utile alle ricerche. A quel punto i ricercatori si sono divisi per settori e hanno iniziato a scandagliare le strade del paese con i mezzi, cercando anche di capire se la signora avesse potuto salire su qualche mezzo come un treno o un autobus per allontanarsi più velocemente. Purtroppo, poco dopo mezzogiorno di ieri, a qualche chilometro dal paese, un corpo è stato individuato e raggiunto in acqua con gli abiti di quegli stessi colori che i familiari avevano dato come riferimento durante le ricerche. Siamo a pagina 10, Borgo Valbelluna, Stefano Cesa punta al bis, pronto percorso comune, il primo cittadino uscente schiera un gruppo di 7 donne e 9 uomini, abbiamo cercato competenze diverse che rappresentino ogni professionalità. E in questo scatto, per chi ci sta guardando da Facebook o YouTube, la squadra che accompagna il sindaco uscente Stefano Cesa alle prossime amministrative di Borgo Valbelluna. Notizia di spalle, ponte nelle Alpi, incidente alla Beifin, l'allarme arriva via SMS, il sindaco Vendramini illustra le modalità in caso di emergenza. A Gordino nuovi mezzi volontari, dal fondo oltre 2 milioni, soccorso alpino, vigili del fuoco e sodalizi delle ambulanze beneficiari, in arrivo anche un drone per le ricerche in montagna, un'autopompa e un'autoscala. Sedico, Vigliago, nuovo vigneto, dubbi ambientali dei residenti. Ancora la politica verso il voto, De Toffol sarà al fianco di Roldo, l'ex sindaco lascia l'attuale maggioranza e si mette in lista, notizia che ci porta in questo caso a Sedico. Gosaldo, carabinieri addio, le garanzie del comandante, la stazione dei carabinieri di Gosaldo ha chiuso e a breve inizieranno i lavori per vuotare lo stabile che fra alcune settimane sarà quindi riconsegnato al comune. La popolazione del piccolo centro a Gordino da qui in avanti avrà come riferimento la stazione
regione di Agordo, che ne acquisisce quindi la competenza territoriale, dando esecuzione a un provvedimento emesso dal Ministero dell'Interno e confermato da quello della Difesa nell'ambito della razionalizzazione dei presidi sul territorio. Cortina, recupero Hotel Italia, avanti tutta, il Consiglio dà il via libera al progetto di ristrutturazione degli immobili in variante al piano particolareggiato. La soddisfazione dell'assessore Ghezzi, edificio del 1925, degradato da anni, diventerà un moderno 5 stelle. Santo Stefano, cantiere a della Paramassi, attivi semafori intelligenti, ancora da Pieve di Cadore e borse di studio, la magnifica comunità stanzia 25.000 euro. Queste le notizie che troverete nell'edizione di oggi del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso all'edizione del Corriere delle Alpi. La prima notizia riferita al territorio bellunese la troviamo a pagina 15. Fauna selvatica, il dibattito, ISPRA, solo il Ministero può concedere deroghe. Abbattere i lupi è una scelta politica. Il responsabile del settore, noi valutiamo se la richiesta è coerente, in Alpago danni elevati, sembrano esserci i presupposti per intervenire. Via libera dai trentini all'uccisione di 2 esemplari, ma il Consiglio di Stato ha impugnato questa decisione. L'intervista è firma di Francesco Dalmassa. Animal Protection, servono recinzioni e pastori con i cani, la CIA fa pressione e il controllo è ormai prioritario. Quindi avrete modo di leggere il fronte del no e il fronte del sì per un iniziale abbattimento dei lupi presenti in provincia di Belluno. Verso la dunata 95esima degli Alpini, l'esercito di Penne Nere a Vicenza, sfileremo con messaggi di pace. Le sezioni bellunesi saranno presenti in massa alla 3 giorni organizzata in questo weekend. E adesso la notizia che interessa in questo caso l'Associazione Bellunesi del Mondo, ma per lo più i discendenti bellunesi veneti che si trovano nel Rio Grande do Sul, stato del Brasile duramente colpito da una alluvione che ha seminato davvero distruzione e morte. La richiesta dell'Associazione Bellunesi del Mondo a Zaia, il presidente della Regione Veneto: apriamo un conto corrente come nel 2007. Il presidente De Bona: ci vivono 200.000 discendenti di famiglie bellunesi. La terra dei migranti distrutta dall'alluvione, dobbiamo aiutare il Rio Grande do Sul. L'articolo a firma di Irena Liprandi. Nello stato del Rio Grande do Sul, in Brasile, si rischia la crisi umanitaria. Le inondazioni che stanno colpendo quell'area hanno già provocato un centinaio tra morti e dispersi, l'interruzione della maggior parte delle vie di comunicazione e dei servizi primari, a partire dall'acqua potabile. Il Rio Grande do Sul è uno dei territori dove, a partire dalla seconda metà dell'Ottocento, si sono trasferiti moltissimi bellunesi e i loro discendenti, circa 200.000 persone, i discendenti veneti sono ben 1 milione, hanno continuato a mantenere relazioni con la terra di origine, consolidando il legame attraverso l'Associazione Bellunesi del Mondo, che ora lancia un appello alla Regione Veneto affinché venga attivata una raccolta fondi da destinare alla prima emergenza, ma anche alla ricostruzione dello Stato brasiliano. Lo Stato del Rio Grande do Sul in Brasile è stato devastato da un'inondazione di proporzioni catastrofiche. Questo Stato brasiliano, ricorda il presidente dell'ABM dell'UNAI Oscar De Bona, è una terra ricca di storia e cultura, con un legame profondo con l'Italia, in particolare con Veneto e Bellunese. È la patria dell'80% della comunità discendente veneta all'estero, conosciuta come l'8ª provincia veneta. Tuttavia, il Rio Grande do Sul si trova ora ad affrontare una crisi senza precedenti. L'inondazione, prosegue De Bona, ha colpito oltre 200 comuni, interessando un'area grande quanto tutto il nord Italia. Il numero di vittime, sia morti che dispersi, supera il centinaio, lasciando dietro di sé una scia di distruzione e di disperazione. Di fronte a questa tragedia è importante riflettere sulle azioni passate e sulle lezioni apprese. Nel 2007, durante il mio mandato come assessore ai flussi migratori nella regione Veneto, si verificò un evento simile in questo stesso stato del Brasile e la regione attivò un conto corrente per raccogliere fondi. Sempre da questa pagina, la sentenza: mi ha dato una sberla, il marito è assolto malgrado un certificato. Dal capoluogo, lancio di sassi al Città di Bologna, un uomo rischia di essere colpito. L'episodio è accaduto sabato al parco a Damiano. L'assessore del comune avverte le forze dell'ordine. Economia bellunese, notizia già trovata nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Una bella notizia invece che ci porta alla Sacet: l'intuizione di 2 frigoristi. Tutto nacque in un garage di Castoi. Stefano Bogo, scomparso 13 anni fa, e Pier Giorgio Fagherazzi lavorano alla Costan. Poi la svolta: miniaturizzare le sonde, la prima sfida vinta. Ora abbiamo 65 dipendenti e clienti in 25 paesi. Lavori pubblici, lo smaltamento è più ampio, nuove risorse a via Col Cavaliere. Continuiamo con Feltre, il palaghiaccio ha sfondato il muro dei 40.000 patinatori paganti. Bortoluzzi, grande successo per l'Hockey e Feltre on Ice. Ora l'attesa del grande intervento con i nuovi spogliatoi.
Continuiamo con pagina 22, Pedavena, il comune no ai limiti più alti per i campi elettromagnetici. In Consiglio Comunale votato un ordine del giorno contro la legge nazionale. Nessuna ragione tecnologica giustifica un rischio per la salute dei cittadini. Il caso se non si rassegna la sentenza sul Velox, approvato e tarato. E ancora due notizie che ci portano alla prima serena del Grappa. Riscoprire il Grappa con 42 itinerari a piedi, venerdì alle 20:30 l'appuntamento nella sala del teatro di Rasai, e a Setteville invece istruttore contabile al comune di Setteville. Per maggiori informazioni visitate il sito www.impa.gov.it. Sedico, Ubaldo De Toffo lascia Deon, correrò assieme a Roldo. E ancora Borgo Valbelluna, notizie trovate anche in questo caso, trovate anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Siamo a pagina 24, Agordo, 2 milioni per i mezzi di soccorso, un premio per i volontari agordini. E ancora Longarone è l'ex assessore Danielis, lo sfidante del sindaco Padrin. Politica quindi che ci porta a Longarone. E oggi a Ponte nelle Alpi, sicurezza sul posto di lavoro, il confronto è al cementificio. Sicurezza, siamo a Gosaldo, caserma dell'Arma bandiera ammainata. Gosaldo passa sotto la stazione di Agordo per un periodo transitorio, le denunce raccolte in comune. Notizia trovata anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Cortina punta alle Olimpiadi Giovanili 2028, questa è la notizia che ha aperto l'edizione di oggi come notizia in prima pagina del Corriere delle Alpi. Il CONI caldeggia una candidatura italiana, il CIO deciderà entro l'anno. La manifestazione di interesse in una delibera di giunta che tra l'altro mette già a disposizione il futuro Sledding Center. E sempre dal Cadore, in questo caso Pieve, Open Olympics, parte la campagna per la trasparenza degli investimenti. La petizione è già condivisa da una ventina di associazioni, si chiede di creare una piattaforma web aperta a tutti. San Vito, De Boni, la Vox Populi, ma il commissario fa proseliti. A pochi giorni dal deposito delle liste, l'unica in ballo pare quella dell'ex sindaco. Il buon lavoro di Russo ha lasciato il segno, c'è chi vorrebbe continuare così. Il problema vero per il candidato pare essere quello di formare un team. E dalla rubrica Cultura e Società, l'amore e il peccato, nel romanzo di Giovanni Grasso Due voci, un mistero e un solo dolore a partire da una passione divorante e da una morte improvvisa. Dalla rubrica Giorno e Notte, Quero, dal passato al presente nella ricostruzione di Meneghin. Domani alle 20 al Centro Culturale Bice Lazzari la conferenza storico-culturale. Dopo la Grande Guerra il paese fu rifatto a tavolino in maniera innovativa. Cortina d'Ampezzo, Liliana Amanti mostra al Museo Rimoldi con Oltre l'Orinico. E adesso lo sport, pallavolo Serie 3, da Rold, Belluno riparta dai tifosi, niente scorciatoie per salire in A2. Siamo al calcio, mercato, Cavarzano accordo vicino con il direttore sportivo Fauro. E ancora motociclismo, CIV femminile, fine settimana fantastico per la feltrina Denise Dalzotto. Ancora dal motociclismo, Marco Darold terzo e sesto, va bene così, non ero al top. Basket femminile, Valbelluna è ora di godersi il trionfo, la Serie C farà crescere il movimento. E terminiamo con le previsioni del tempo in Veneto per la giornata di domani, tratti di sereno più presenti in pianura soprattutto nella seconda metà della giornata, alternati ad annuvolamenti che potranno essere accompagnati da episodi di instabilità sulle zone montane e pedemontane a cavallo delle ore centrali. È davvero tutto per questa edizione di Edicola Belun. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20, domani mattina all'1, ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.